L'uomo sandwich, come un angelo solitario, cammina sui marciapiedi di San Francisco. Sulle sue ali di cartone l'incredibile annuncio. Ogni notte, veglia di Capodanno. Il Gold Street Club mantiene la promessa, e non è difficile, perché il cuore dell'uomo si nutre di assurde, patetiche finzioni. Tutte le notti, qui dentro, comincia un anno nuovo. Nessuno ne dubita, nessuno. Sono tutti caduti nell'incantesimo del tempo scandito dall'orologio. Le sue lancette si cercano. Si ritroveranno sull'ora felice di mezzanotte. Si ritroveranno gli uomini capaci di credere nelle malie della notte. Il tempo sta per fermarsi affinché la speranza o l'illusione duri più a lungo. Comincia l'antica pazza favola del mondo di notte. Una favola scritta per l'ingenuo cuore dell'uomo. Si chiama Parigi anche a Las Vegas, nel cuore del Nevada. Qui la gioia di vivere sembra rimasta ferma alla Belle Époque. Thank you.
cuore del deserto la magia dura poco, come una fata morgana. Il ritmo cambia e si scatena la prepotente esuberanza delle ragazze americane. Le loro gambe frantumano l'armonia del cancan parigino. Il ballo si fa nervoso, moderno, estemporaneo. Del passato è rimasta soltanto la cornice. Americana riserva un'ora anche alla cultura. La Knott's Berry Farm a Los Angeles non è che uno dei tanti luoghi dove il pubblico americano corre a ritrovare i ruderi artefatti di un West avventuroso e selvaggio. Lo spettatore partecipa allo spettacolo. Non c'è platea e la finzione per un attimo pare vera. L'assalto al treno, la rapina, il morto e il suo becchino. Qui, specialmente i bambini, apprendono dal vivo, o se si vuole anche dal morto, una pagina palpitante di storia americana. Galoppano i banditi, galoppa la fantasia degli adulti incantati e nostalgici. Ma i ragazzi ridono, senza malinconia. Sono loro a darci la misura di questo gioco, di questo divertimento infantile e sereno. I loro padri però non disperano di provare il brivido autentico. Corrono al vecchio saloon, dove canta Joan Rose. Just look at me, it's hard to see. I live my life without love. The romance ends when the balcony bends. I'm an iron girl in a velvet glove. I meet a man, I shake his hand, and my impression lingers. He screams with pain, I've done it again. Look, no fingers. Though I like to kiss and cuddle, I think twice before I struggle. What a dreadful situation. La lezione di storia prosegue. Il capitolo è riservato alla donna americana. Guardatela, la compagna di Tom Mix, tenera, fragile,
affettuosa. Ma se un asse del suo carro inseguito dagli indiani si storceva, era certo lei a raddrizzare. With Jim or Joe, I must go slow, be cool, sophisticated. Mr. 6'3"'s no good to me, with his shoulder dislocated. When the tire goes flat on a moonlight hill, he should have a spare, but has he? I'm used as a jack instead of a Geo. I have to lift the chassis. If I am hunted for my fur, maybe I'll howl and maybe I'll purr. Just an iron girl in a velvet glove. Oh, Blackbird, I must go. No, never more to stray, to stray. Never more. Insistiamo sulla robustezza. Siamo sempre a Los Angeles, sulla pista del roller derby. Come gioco è chiarissimo. Ci sono due squadre con i pattini e per vincere tutto è lecito. Aiutarsi, spingersi, proiettarsi come bolidi per far fuori le altre. Insomma, lo sport giusto per un paese dove la vitalità e la forza aumentano ogni giorno, ma soprattutto dalla parte della donna. Los Angeles è una metropoli surreale, dove le pompe di petrolio spuntano nei posti più impensati, come la Cienega Boulevard, per esempio, a due passi dai più nostalgici locali notturni. Siamo a Roaring Twenties. Sapete che modo di dire è questo? I ruggenti anni venti, gli anni folli del primo dopoguerra. Bene, questo posto straordinario è dedicato a quei tempi felici. Si comincia un po' più in là, come per prendere la rincorsa. Le belle ragazze a dondolo sono in costume 800, come le figlie di Rossella O'Hara e di Buffalo Bill. Il pubblico si abbandona ai ricordi come se andasse anch'esso in altalena. Pochi chilometri, nei dintorni, ci sono gli scienziati che fabbricano la bomba all'idrogeno e provano i razzi per la Luna. Ma qui siamo venuti a sognare i tempi romantici. Who's
Ma attenti, precipitiamo verso il proibizionismo. Un colpo di telefono all'amico sicuro, un'occhiatina dallo spioncino dello speakeasy. Parla facile, sta tranquillo. Questo è il posto giusto per bere whisky nelle tazze del caffè senza avere grane con la polizia. È il proibizionismo. E col proibizionismo scoppia il Charleston. Dallo scarico dei rifiuti piombano in sala tre bimbe facili col vestitino corto e la dinamite nelle gambe. Gli Stati Uniti non sono mai stati così disgregati e così adorabili. Charleston ballato in cantina, in giallo turchino e rosa. Finisce che la gente si entusiasma e dimentica di essere in un night 40 anni dopo. Reno, Nevada. Gli anni 20 sono lontani e la vita si vendica. Si capisce che si tratta sempre di una vendetta all'americana, con molto neon e un sacco di divertimenti, ma in fondo l'amarezza resta. Prendete Reno. Le signore ci sono arrivate naturalmente per divorziare. 6 settimane di residenza della moglie e riacquista la libertà anche il marito. È la più grande di tutte le piccole città del mondo. Una città con un cuore grande così, che ti promette un nuovo amore, una montagna di monetine e tante altre cose. Le cappelle, agghindate come modisterie, aperte 24 ore su 24, offrono tutti i servizi necessari a sbrigare un matrimonio in pochi minuti. Ufficiali di stato civile, preti di tutte le religioni, testimoni, documenti, fiori, anelli, fotografie, ricordo, prenotazioni per viaggi di nozze, basta suonare il campanello. L'efficienza e la rapidità dell'organizzazione non hanno riscontro. E la speranza di rivedervi presto, da parte di chi benedice le vostre nuove nozze, è segreta, senza dubbio, ma fervida. Giù, via l'anello! Il taglio definitivo col passato si compie con un gesto rapido, tradizionale, da questo ponte famoso come la Fontana di Trevi. Chi ha avuto, ha avuto. E chi ha dato, ha dato.
anche se talvolta non è facile. Hello girls, andiamo! Anche se le girls hanno 50 anni per gamba. E via che trottano come giovanotti verso lo striptease più vicino. Fragilissimi questi muscle boys, questi culturisti che sembrano i prodotti della biologia del futuro, incroci tra i fumetti di Gordon e quelli dello scienziato pazzo. Si sa bene che la loro è una vocazione mite e ascetica, e che il castello di immensi muscoli costruito in anni e anni di cura infinita, per esempio sempre piegando nello stesso modo lo stesso braccio e lo stesso dito, ore e ore ogni giorno, non sta in piedi se non a condizioni ben precise. Vitto pesato, sonno regolato, niente alcol né fumo, né altro. Loro non debbono soffrire troppo, tutt'al più nei momenti imbarazzanti. Si metteranno addosso un velo di umore malinconico, che è poi il loro abito della domenica. San Francisco, il neon scrive nel cielo notturno inviti per tutti i gusti. Questo locale, ad esempio, no, è solo un ristorante, dove il celebre professor Alcarti condisce i cibi con un pizzico di terrore. This is the story of Professor Alcarti.
Shades of night are falling and I'm lonely. Standing on the corner feeling blue. Sweethearts out for fun. Il canto di Kim Darvos dissolve l'odore di zolfo lasciato dal professor Alcardi. Io e la mia ombra passeggiando per la via, dicono le parole. Le immagini, però, dicono di più. Me and my shadow strolling down the avenue. Me and my shadow. When it's 12 o'clock, we climb the stairs. We never knock, 'cause nobody's there. Just me and my shadow, all alone and feeling blue. Lo striptease è un genere che si evolve, può diventare raffinato, allusivo, addirittura incorporeo, il che non è senza perfidia. Informano che questi quattro personaggi, così contegnosi, si stanno scambiando le loro impressioni sugli ultimi voli in orbita degli umani, non senza qualche sorriso di sufficienza. Thank you.
eppure, nella loro allegria, c'è qualcosa di misterioso, come il ricordo di un tempo lontanissimo, di una terra perduta, una nostalgia che poi si sfrena in un rock. Un altro continente. Ben altri spettacoli possiamo chiedere alle belve e al loro mistero. Questa è l'Africa. Nella grande riserva di Nyeri, in Kenya, nel cuore della foresta, si annida quest'albergo arboreo, il Treetops, dove vengono a pernottare clienti bizzarri che i quadrimotori scaricano dalle lontanissime metropoli. L'idea è di passare la serata sorprendendo gli animali in piena libertà, non per ucciderli, solo per vederli, per conoscere senza troppi rischi l'emozione di sentirli ruggire a pochi passi di distanza, al di là della veranda. Vi si trascorrono weekends, come dire, frementi. Qui, osservando le belve, Elisabetta d'Inghilterra seppe che il re suo padre era morto. Qui divenne regina. Spettatori del Treetops è fatto divieto di fumare e di parlare se non bisbigliando. Si è tesi assistendo al prodigio. L'innocenza delle belve ha consuetudini notturne, come gli svaghi e i vizi degli uomini. Era l'ora tranquilla in cui si abbeverano le fiere, è scritto nella leggenda dei secoli. Notti come questa hanno davvero qualcosa di leggendario e di eterno. Questi tamburi non suonano nella giungla. Giovani negri hanno portato nella metropoli africana lo spettacolo notturno dei loro villaggi lontani. Un locale di Nairobi offre ai suoi clienti una danza rituale dei samburu, nella sua forma originaria e autentica. L'Africa di ieri risponde l'Africa di oggi. Poco distante, il rock and roll spezza l'incanto. La civiltà prende strane forme, scatena particolari complessi. Le parrucche bionde, ad esempio.
senza rituale e rock. Corpi liberi, spirito antico, parrucche bionde, anima moderna. Ma quali sono i selvaggi? Prima di rispondere, dovremmo meditare. Noi però in questa notte di spettacolo non vogliamo meditare, solo stupirci. Stupirci di trovare sempre a Nairobi un numero tipicamente bianco. In un'atmosfera astratta, surreale, i Dior svolgono il loro discorso acrobatico. È il contributo della vecchia Europa al mondo di notte africano. Baia che Somerset Maugham ha chiamata elusivamente, stupendamente sinistra. Ecco l'Asia, l'Oriente, Singapore.
Questo è il Raffles, l'albergo famoso, dove ogni rispettabile autore di gialli ambienta un intrigo o un delitto. Anche i nostri personaggi sono in regola con le norme del romanzesco. Lei molto esotica, molto eccitante. Loro molto ingenui. Sono giovani, americani. Lei ha detto, come ogni sera, private show, spettacolo privato. Sarebbe più giusto tradurre spettacolo proibito. Loro, i due giovanottoni, sognano delizie segrete. In tutto l'Oriente, private show suona col fascino del mistero e del peccato. Sorride a fior di labbra e bisogna pagare la beffa e i falsi duellanti, esattamente come si pagavano i finti apache parigini di 30 anni fa. Private show ha un po' di rimorso. Ha troppo promesso perché proprio nulla sia mantenuto. La notte è ancora lunga e solo a Singapore le donne sanno spogliarsi anche quando sono già svestite, o quasi. Per la cronaca, questo numero ha un titolo. Si chiama Il piacere della schiavitù.
Dopo la Malesia, il Giappone, culmine dell'Oriente. Questa è Osaka, la moderna città al centro di una delle zone industriali più potenti del mondo. Ma noi siamo stati attratti qui da una notte inconsueta che sopravvive misteriosa e antica tra le luci al neon e le ciminiere delle fabbriche, il festival del Tempio Saidaji. Da molti secoli i giovani giapponesi hanno qui un periodico appuntamento con la fortuna, materializzata in un bastone rituale che un sacerdote getterà nella mischia dei corpi nudi perché uno dei giovani lo conquisti e glielo riconsegni per la consacrazione. Bagnando i corpi, consentiranno che il groviglio si articoli più agevolmente, vincendo l'attrito. La lotta è cieca, spietata. L'accavallarsi dei corpi è tale che par quasi che la massa si sia trasformata in un essere unico, brulicante di mille tentacoli, simile a uno dei mitici draghi che popolano questo Olimpo lontano. Il vapore che emana dai corpi è tale che affanna l'obiettivo. Qualcuno muore durante il Festival di Saidaji. Noi non dobbiamo chiedere di capire. Le religioni orientali parlano spesso un loro crudele, oscuro linguaggio di simboli.
Sforziamoci di intuire che questa lotta è uno specchio della vita. Il premio per colui che vince consiste nella promessa da parte del sacerdote di un anno di felicità. Delle tradizioni consente però qualche licenza. E nel piccolo teatro dove si recita l'antico spettacolo dei No, spesso entra di soppiatto un particolare gusto occidentale. Lasciate le scarpe in guardaroba, gli spettatori siedono seri e composti. Enormi gocce di neve cadono sulla fanciulla preda dei samurai. Le spade scoprono il gioco, scoprendo la vittima. Il no della ragazza è convinto, virtuoso, ma il sì viene strappato con l'ultimo indumento. Questa è la notte delle isole Bahamas. L'ossessione dei suoni cresce nella tenebra tropicale. Antica, con un significato di terrore e speranza, il limbo. Un tempo, quando le Antille erano popolate di schiavi d'origine africana, il limbo aveva un valore di giudizio supremo. Lo schiavo che vinceva era proclamato libero. Oggi il limbo è spettacolo. Le catene alle caviglie e ai polsi ormai sono soltanto degli emblemi. Thank you.
dalle grida e dal fuoco che i primitivi considerano divino. Sportivamente l'impresa appare inconcepibile. Solo l'estasi frenetica che nasce dal ritmo la rende possibile. L'estasi o la paura, oppure una fede disperata. Non c'è più ombra di tradizione sui bordi della piscina di questo grand hotel delle isole Bahamas. Rose Wang. Noi l'abbiamo scelta per questo suo pazzo selvaggio scuotere la testa, quasi a inebriarsi, a svuotarsi, a offrirsi senza pensiero alla notte. Nei vicoli della capitale, in ogni angolo di Città del Messico, le trombe dei mariachi sono pronte ad accompagnare ogni umore, ogni allegria. Attende però una voce per la sua pena d'amore, potrà cercare Lola Beltrán, la grande cantante messicana. Lei sola potrà dargli l'impressione di cantare per lui. Dicen que por las noches no más se iban por llorar. Dicen que no dormía, no más se iban puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Cómo sufrió por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Cucurrucucú, ra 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 ra.
mañana le va a cantar a la casita sola con sus puertitas de par en par. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Cucurrucucú, cucurrucucú, paloma, cucurrucucú, cucurrucucú, no llores, las piedras jamás, las piedras jamás. Questo balletto racconta una storia d'amore. Tra i due giovani è bastato uno sguardo, parole non dette. Si cercano, si lasciano, si ritrovano al ritmo lento e struggente della Llorona, una danza d'amore e di promesse. Gente di Acapulco emerge il protagonista di un'impresa che sa di mito e si rinnova ogni notte.
L'origine dell'impresa ha per senso e come dedica la glorificazione della Madonna di Guadalupe. Il ragazzo si tufferà da 50 metri, volerà nella notte. Sotto di lui il mare non è più ampio dell'occhio di un pozzo, la fessura angusta tra due rupi. Sta nel cogliere l'attimo in cui la risacca cresce facendo aumentare il livello dell'acqua. Il rischio è quello di sfracellarsi contro la roccia o su uno dei micidiali scogli che affiorano dal mare. Siamo a Miami, in Florida, una città che si direbbe sommersa dall'acqua delle sue 50.000 piscine. Questa è la piscina al 48° piano dell'Hotel Everglades. La consuetudine è di sorseggiare l'aperitivo guardando questi muti, fluenti ritmi. Thank you.
Da secoli i francesi sono andati via da New Orleans, ma Bourbon Street, nel quartiere antico della città, ancora li rimpiange, a modo suo. French style, stile francese, ripetono gli imbonitori davanti ai locali fitti come celle d'alveare. Forse ci siamo. Sentite la matura soubrette. Grazie, grazie. Sarò felice di fare un altro numero per voi. Immaginatevi di essere con me a Parigi, Francia. Edith Piaf fa la sua entrata girando intorno a un lampione. Yeah, don't I have two scars, yeah, one on what you want for, home on Il May Mill, I knew it, long did I ever said it. Per quanto riguarda poi le acrobazie dei muscoli pettorali, esse, come avete visto, sono un motivo costante nella vita notturna di New Orleans. Vengono ritenute, chissà perché, una specialità parigina. Club 500 tentiamo l'ultima carta. Forse Titi Red si spoglia per davvero con stile francese. Thank you.
Thank you.
Ma fuori della delirante stravaganza di Bourbon Street, New Orleans è America. America il Mississippi col suo battello pigro che solca le acque scure. America il jazz, dei bianchi, dei negri che lanciano un appello nella notte. America questo rispondere subito con gioia. America questo venirsi incontro, questa speranza d'abbraccio. America questo sfiorarsi per un attimo. America questo restare irreparabilmente divisi mentre il battello prosegue. Generoso e solenne, l'abbraccio del Cristo altissimo sul Corcovado pare contenere tutta intera la fantastica baia di Rio de Janeiro. Straordinaria città vive e vibra secondo un ritmo suo, che è nell'aria, nelle ondulazioni variopinte del selciato, nelle movenze flessuose dei suoi abitanti. Un ritmo che accompagna il carioca come un motivo di fondo discreto e costante dai primi agli ultimi passi. Di samba che si ritrova perfino nel dribbling irresistibile eppure aggraziato di Pelé, questa gloria brasiliana per cui vige il divieto di esportazione come per le opere d'arte. Dalle favelas delle colline, i negri scendono cantando verso Rio Branco, verso Copacabana. Sono ebri, liberi, felici. Un'ebbrezza che durerà per le quattro pazze giornate del Carnevale di Rio. Il Carnevale da noi cominciò a morire dopo il Settecento. I negri di Rio lo hanno come fermato nel momento del suo massimo splendore e se ne sono appropriati. Curiosamente sono proprio i negri che, agghindati con parrucche, merletti, sete, crinoline, si inebriano della delicata eleganza del più raffinato secolo europeo. Thank you.
del mondo di notte finisce nella vecchia Europa, in un angolo dell'angolo più tradizionalista della vecchia Europa, in Inghilterra, dove i vecchi castelli si levano ancora alti nel cielo. Qui possiamo lasciarci alle spalle i rumori, le frenesie, le follie dei continenti più ingenui. Se c'è una follia dell'Europa, essa è più lucida, più tranquilla, ma forse più insidiosa di quella dei tropici o dell'estremo oriente. Questo è Freddy Frinton, il maggiordomo di Edimburgo. Ah, good evening, Miss Sophie. Good evening, James. You're looking very well. Well, I must say that everything looks very nice. Thank you, Miss Sophie. I've tried to do my very best over the years for you, you know. I'm sure you have. Are they all here? Yes, everybody's here for your anniversary, Miss Sophie. All five places laid out? All laid out as usual. And Sir Toby? Sir Toby, he's sitting here this year, Miss Sophie. Admiral von Schneider. Admiral von Schneider is sitting here, yes? Mr. Pomeroy. Pomeroy, I've put round here for you. And my very dear friend, Mr. Winterbottom. On your right, as requested, Miss Sophie. Thank you, James. You may now serve the soup. Thank you, Miss Sophie. I have some of your favorite soup this evening, Miss Sophie. Drop of mulligatawny soup, Miss Sophie. I'm particularly fond of mulligatawny soup, James. I know you are, Miss Sophie. I think we'll have sherry with the soup. Sherry with the soup, yes. Oh, by the way, the same procedure as last year, Miss Sophie. The same procedure as every year, James. The same procedure as every year, James, yes, of course. I should know now. Is that a dry sherry, James? A very dry sherry, Miss Sophie. Cheerio, Sophie Miguel. Admiral von Schneider. Must I say this year, Miss Sophie? Just to please me, James. Just to please you. Very good, Miss Sophie, yes. Skull. Well, here we are again, old love. It's to me and thee, lass. Bless your old heart. You may now serve the fish. Thank you, Miss Sophie. Did you enjoy the soup? Oh, delicious. Place, Miss Sophie. I think we'll have white wine with the fish. White wine with the fish. The same procedure as last year, Miss Sophie. The same procedure as every year, James. Yes. Thank you.
Sir Toby. Cheerio, Sophie Miguel. Admiral von Schneider. Must I, Miss Sophie? James, please. Skull. Mr. Pomeroy. Can you hear yourself, Dax? To Winterbottom. Ah, that's right, love. My gum, you're looking younger than ever, lass. You may now serve the chicken. Thank you. Nice bird. Yeah, it's from one of your own farms, Miss Sophie. I think we'll have champagne with the bird. Champagne, yeah. Same procedure as last year, Miss Sophie? The same procedure as every year, James. Tell me all my. Admiral von Schneider. Must I be sorry? James, please. Skull. Mr. Winterbottom. It's one of the nicest little women. One of the nicest little women. Let's have a brew. I now declare this bazaar open. Remove the bird. I beg your pardon, James. Same procedure.
The same procedure as every girl, Jane. Admiral von Schneider. Skull. Mr. Pomeroy. I'm sorry. Mr. Winterbottom. Un'altra notte è passata e il sentimento del tempo può farsi struggente. Eppure vedete, basta volere. Gli instancabili testardi cacciatori di felicità di San Francisco sono di nuovo lì, davanti al loro orologio, in attesa di un'altra meravigliosa mezzanotte, del fantastico, assurdo capodanno dei privilegiati. Ma forse vorremmo anche noi, come loro, riuscire a far vivere più a lungo qualcuna delle tante luci che abbiamo visto brillare nelle notti del mondo.